Amore, siamo arrivati a San Mart con quella bella rientra salmastra Mi sentirà subito il tuo mandrellone Germano, ma che ci fai tu qui a Los Angeles? Carlo, mi devi venire in gioco con la mia famiglia Ma non so molto Ma quale rimorchiare, mi devo sposare Scusa, ma quando sono spennito come potevo sapere che tu fossi... Carlo, io ero incinta di sette mesi Ma che mi dici? Ma proprio non ti riesce di chiamarmi papà Alibrando, io ti voglio bene Ma papà è difficile E invece alibrando è facile Ma pistolino, Dario, ma che ci fai? Ma metterla, sempre a scherzare con queste mani Portami subito a letto Così, non blee Che vuol dire che non lo sai? Sei stata a letto una notte su un estraneo e non sai se ci ha fatto sesso Ma che te sei innamorato? Ho l'amico mio qua, sei innamorato Oddio, è lui Amore, vorrei presentarti una persona Sa cosa diceva mio nonno? Marchese del Casso, eroe della Prima Guerra Mondiale Alibrando... Ma come, non ti ricordi niente? Cosa devo ricordarmi? Era ubriaca e poi non è successo niente Non scherziamo, eh? Abbiamo fatto anche la pentolaccia, l'altalena messicana e sifone ribaldato Se si tratta di aiutare le brosi ciechi Le brosi ciechi Pure E che è questo? Angolano, stretto o no? Ma vedi, è una sua nozione Figo sto raduaggio, ma te ne eri missionario? Laico Ah, quindi voi lo potete... Solo la missionaria, classico La donna sotto e il uomo sotto Chi ti ha baciato? Ma che ti ha baciato? Chi ti ha baciato? Rossetto sul colletto E i fiori I pochi d'artificio E qui c'è qualcuno che mi sta a mettere in mezzo E io so anche chi è E Marcello, vai via, via Ma se uno gli piace una E stacco uno più grande di lei Più ricco e più bello Ma che deve fare? E se la deve pigliando il culo, tesoro E se la deve pigliando il culo, tesoro